Sia di sinistra, abbiamo visto come sono molto bravi i giocatori serbi nello stretto, nel fraseggio Ecco qua hanno fatto finta di andare su Quindi settimana prossima, intanto attenzione qui a Djakovic che se ne va Un barco da solo, Viviano, miracolo, Stanislavievic 2-0, ha colpito come nel primo tempo Qui ancora prima la squadra serba Altativo, fermato di Soriano, il lancio su Djakovic Palombo, deve uscire Viviano, Djakovic riesce a toccare Incredibile, 3-0, 3-0 Qui davvero la difesa Alivoli, vole se, iza tebe, vore se Ajde gol, solo jedan gol Daj gol, oh, daj gol Neće rodli, ima jedan grad Svi ga znaju, kanovi sad Peva zove, srpska cidra U ljevu igra, boja vajodina Avanti akora, i golvogina I narijadini gole Every goal, every goal, every goal Every goal, every goal Celo jutro vas zovu, javite se više na taj telefon Every goal je šantinovski Ale, ale, ale Ale, ale, ale